Ok, buonasera signori, eccoci finalmente alla seconda parte dell'intervista a Paolo Peregrino, un'intervista a misura d'artista. Io non faccio altro che lasciargli la parola perché questa sera la sua vena d'arte, la sua vena artistica è in piena evoluzione, è veramente un vulcano, si sta veramente lanciando in questa sua attività che a noi ci sembra veramente destinata a un grande successo. Quindi Paolo di nuovo benvenuto e cosa ci fai sentire adesso? Ma provo, un'improvvisazione. Vai Paolo. Cap'num, the breeze Pop'num, the crystal bright phone Me ne whinstum We love the wind, stai' brinning But I washed into a lesterite And I clad to one for real Imagino a will So mad Grind on the ramps away Car Arrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrr Arrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrr Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 In the times never more What you brighten you up What you say the well as a man Resonation to the world What you mind even if Ever something is done bright What I lost in you rest in the world I'm sure the dreams don't bring And I want you to see your fan Imagine true sky Come flowing to mine You scam around the streams I want you to show brings Now when you rain the last time You want to see yourself now Walking both well and still What I'm going to have to go On Sunday what no shocking Chunk him to my down here No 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 Oh, oh, oh... Oh, oh, oh... Breast, tombé, rite a hill now I'm shuffling star around the land You feel like, don't, you're never gone Eyes stopping in the breast, tombé I like the wings to walk Quando il tempo sta andando, mi chiede qual è il tuo tempo Rezzi a deep days in Egipcia e altri lies But in my world stand around me My high school is full of beans And where am I now? Wack up there To the Germany war I'm going where the French are pressing Which they're telling you Ben time And today you nothing say about what's the truth Truth now I'm watching soaring every day And the forecast of election days And John pick up the smile They see where we're thinking May have free in the time John pick up the place They write funny poems Strang to the production files And the cows they want to read That few time They watch the spell in the sky And today you nothing say About what's telling the truth Truth now And the way's a narrow way For bringing freedom for you You choose the flowers And see the ranch of Solomon Many mares who could have Having a hold over his surprise Looking to the crazy sun And asking him What you think about this time Stops you going around I'm crazy And there's a friend of mine And today you nothing say About the selling the truth Truth now And the master catcher Is screaming inside of the blue Blue way And the world And the sorrows For impressing double eye Epstein and the apples Spinning holes And give a pride For the way Where you stay Storm and love Something to storm and love Frighting the storm and love Make up your mind Storm and love Cosmolest storm and love Left the storm and love Left the storm and love For today Bravissimo Paolo Queste sono parole e musiche Tutte tue No Cioè la seconda parte La seconda parte La musica è dei Genesis Infatti mi sembra The Amstrad Down on Broadway Del 1974 The Great Grand Parade All Sì quella roba lì Bellissimo I Genesis Nella loro prima Composizione Le prime Le prime Le prime Si Con il compreso Originale Sì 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 Ecco quindi dicevamo Fa parte questa tua Canzone di un libro Si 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 Questo qua Che abbiamo fatto vedere È il mio secondo libro Di poesie e di cover Che vuole essere anche Soprattutto qualcosa Anche C'è un po' di tutto Infatti c'è scritto Poesie e canzoni e cover Di brani musicali Su tematiche surreali Visionari Allegoriche Sociali e politiche Per esempio Io ritengo molto importante Che diciamo Il personale sia politico Cioè Praticamente tutto il tuo vissuto Personale Ha un valore politico Ha un valore Umano Sociale In questo senso Le tue esperienze Diciamo dove arrivano Le tue esperienze Giovanili Ti hanno portato appunto A questo mondo Della musica In base a che cosa Ma soprattutto Ho avuto la fortuna Di conoscere Due amici Che si chiamano Franco e Giacomo Grandissime persone Appassionate di musica Che diciamo Quando avevo 19-20 anni Hanno incominciato A imprestarmi Certi dischi Ho cominciato Innamorarmi perdutamente Di questi dischi E poi Pian piano Col tempo A cercare cose Sempre più nuove Più strane Prodando nel jazz Progressivo Nella musica Classica Contemporanea Perché nel 2003 Ho trovato La stazione Termini di Roma Un libro stupendo Di Mario Gamba Che è un grandissimo Critico musicale Questa sera o mai Questo libro E allora Ho cominciato Poi a cercare Dischi fatti in casa Una grossa discoteca Qui possiede anche Tanti dischi Di vinile Perché il vinile È qualcosa di splendido Con confronto al cd Che poi probabilmente Ritornerà Perché Ma diciamo C'è posto per tutto Diciamo Certo che il vinile Comunque Conserva un po' Tutte le frequenze Ecco Quindi tu hai Una preparazione musicale Che puoi addirittura Formare una Consulenza artistica Puoi fornire a chi Fosse interessato Anche un parere Nel campo musicale Ma musicale Io ho scritto libri Di critica musicale Anche chi vuole Ritrovare dei Compressi sconosciuti Però io soprattutto Sì si ritrova Mi faceva piacere Per il fatto Che tanti gruppi musicali Hanno fatto solo una canzone Che magari sono stati Dimenticati Questo non vuol dire Che sono Questo non vuol dire Che sono poco capaci Che sono poco importanti Non ci puoi citare un gruppo musicale Che pur facendo un disco solo Beh c'è uno che ne ha fatto Due in Comus ad esempio Che hanno fatto un gruppo rock Progressivo Del 70 71 Che ha fatto delle cose fantastiche Veramente Un disco eccezionale Grazie a te Puoi tornare Ma c'è un consiglio Ma diciamo È difficile Perché comunque Sono sempre Sono sempre proposte di nicchia Per pochi appassionati Non c'è una Purtroppo manca Nella nostra società Nella nostra civiltà Una cultura anche Della musica più ricercata Il piacere di ascoltare Cercare di capire Per cui si dà la mano In questo senso Ci provo Ci provo Una conoscenza artistica Molto vasta Ci puoi ancora cantare Un pezzo improvvisato O di origine No no Faccio qualcosa Vediamo un po' Cerchiamo Allora Questa Vediamo Sì potrei fare qualcosa Dunque Vediamo un po' Vediamo eh Vediamo subito Che Avete visto Signori ascoltatori Amici Il piacere di ascoltare Una musica improvvisata Come si faceva Don't stop Magari Davanti a un fuoco In compagnia E Paolo ci dà Questa possibilità Di tornare di nuovo Alle nostre origini Ecco questo Ecco Don't stop Ma questo è il titolo Che è uguale Alla canzone originale Dei Fleetwood Mac Un gruppo angloamericano E l'ho tradotta Don't stop L'ho chiamata La crisi della militanza Ah esatto Sì una cosa Non faccio Comunque Comunque Con tutto rispetto Per le persone Che non sono d'accordo Queste sono le mie idee E basta Militanza Tu sei la mia crisi Sono stanco Di leader E di battute Sul mio personale Che in realtà Politico è Don't stop Stavamoci tutti insieme Don't stop I barbagianni Don't stop Lui la sua gerarchia Che ne li le venda Nuoro gridò Dananananananananana In che bar noi andremo Quello certo è diverso lo so La cultura che noi abbiamo Certamente non ci ruberai Don't stop, io sono un necromancer, don't stop, pretendi tu, don't stop, io ti spiegavo, e voi due rilevate perché, non so dove a quel tempo eravate, se di qua o di là, na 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 na, m'ho dipinto io oggi un bel quadro, che senz'altro angoscia ti dà. Don't stop, è solo una battuta, don't stop, scherzi con right, don't stop, la tua caricatura, cancellerò, io svelerò, na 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 na, na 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 na, un mediocre ci darà la luce, vuole essere così, na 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 na, ma io non credo a nessun divino, un calcio do alla mia società, don't stop, soffio sulla minestra, don't stop, da raffrederai, don't stop, a presto lo tieni, per poi sbatterli poison che sei. I partiti ed i partitini gloria daranno a te, hai raggiunto un posto che conta quello che nella vita non hai, don't stop, coltiva il tuo orticello, don't stop, la tua creatura è qui, don't stop, ma la rivoluzione non si farà, no, no, non si farà, quando parli con lui guarda bene quello che c'era a te, na, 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 ma un compagno te l'ha riferito, non fisserai e uno sputo tu avrai, don't stop, tu sei meridionale, don't stop, sei più di me, don't stop, attento col cognome, Sara del Sud, Sara, Sara del Sud, tu non hai proprio capito nulla, in trincea tu sarai, na, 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 e tu dici che sei comunista, ma bollerai, distinguerai, don't stop, non siamo tutti uguali, don't stop, milita tu, don't stop, tu organizzerai, un'assemblea, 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 beccerume portato alla tomba, la sapienza che intende, na, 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 ma laggiù c'era un altro sepolcro, lo annienterai, lo annienterai, don't stop, rimuovi questa storia, don't stop, la chiamerai, don't stop, questa nostra sconfitta, ti ucciderà, ti annienterà, brinda anche per me, senza alcol, tu sei perso come gli altri, sentenzia per lui, se qualcuno è fuori coro, tu la nienti, bocche cocirai, tu, dicendo, dai, va bene, abbiamo capito, uh, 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 uu, e un elito sei nei sessanta, ma tu ne dimostri 80, uh, uh, uu, tu, leggo mente tua, tu sei molto prevedibile, lo sai, uh, uu, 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 Ora so chi sei, un metà un pediocre che si barcamela Non stop, non stop, non stop